ma che cazzo è? Una libera o una granata? granata ah una granata chi è che è? zackmods che cazzo non mi hai io prendo bandit? prendi bandit prendi bandit e perdi cos'è? pensi di giocare a front right? figa penso di credo di abbassarmi con l1 ragazzi se muoio vuol dire che faccio schifo anche se non muoio raga io lo faccio creare a proprio è arrivato il pro ragazzi c'è un drone qua importante a me comunque dising dising sul proprio fratello bello botto ma questo è un mostro nitro Wilson che cazzo vuol dire? ma quanto sei stupido raga faccio vomitare raga raga faccio un stifo di massa muore si esatto ma io ti ho preso in testa no massa l'ho ferito un botto è un botto ma non muore raga pericolo 8000 8000 raga raga vai vai potente a ma spari oppure ma tu sei bug ma Giorgio non ha ti ha bug eh Giorgio che machia bug non può spaccare lui Ma scusa, tu hai l'hash? Eh, infatti Io vi copro da questa porta Eh, vabbè, mi passa davanti la gente Eh, basta che mi passa davanti Complimenti, Giù Vabbè, sono arrestata anche con po' colpa mia Scendo Vabbè, io Però io ho detto Io copro da qua Eh, l'avevo visto Oh, ma raga Ma l'ho ferito Io l'ho ferito, madonna Ferito, vai, ma se ce l'ha ferito Ferito, ti stanno la merda Oh, raga Ma gli ho sparato Se tu distrutti in bocca è morto Eh, ma figa Eh, vabbè, però C'è bandit e c'è l'altro Che possono flancare E fanno in culo Fanno in culo Vedi, vedi Sputati in bocca C'è anche Elan in fondo La massa ha proprio messo malissimo Sì, lo so Ma almeno se lo vedo Se vede un blackbird qua Almeno Ti dico Ti dico a Carlo Se c'è Mi sono messo qua Lo s... Dio, portami Dietro Carlo Guarda, lo sapevo Guarda, lo sapevo C'è, è possibile che nello stesso momento in cui mi giro ma ammazzano Le vedete uno? Stavo io Cosa? Come? Cosa? Dov'è? No, Gnari c'è uno di vita Eh, l'ho ammazzato Dov'è sto scemo? Occhio giù Occhio E qua, eh Oh Non ci chiedevo preso una volta col postetto di covera Oh no Ma faccio qua Occhio raga, occhio raga, venite qua, venite qua, vi prego Subiti, istantanamente Istantanamente, vi prego Muori Porta, Fossilana Raga, pigliatelo Raga, sono qua, bloccato Sono bloccato, raga Uscite le munizioni E raga, eh L'ho ucciso io questo E questo qua è? Ma dov'è il tizio? Arrivo io, non ho prenduto niente Il passaggio Uscite le munizioni Uscite le munizioni Uscite le munizioni Uscite le munizioni Gli ho sparato in testa Raga, no, eh Che puttana Ti bengono un botto Ti bengono un botto Ti bengono un botto No, no Sì, raga Vediamo No, raga Ha sparato senza mirare Mi ha ammazzato Sì, sì Ma non è Mi rispotto come non so cosa Peb Un attimo No, è una basta No, che malattia Questo giocatore Che malattia Oh, raga Io ci sto a paura Ragamente di animarmi Sto a ora di con Ma dov'è? Oh, vabbè, cosa? Era dei buchi che aveva fatto Giorgio Bellissimi Proprio anche belli attaccati Culo Madonna, massa Che crash ha Oh Dov'è? Qui, qui, qui Ma, fraccio, dai, esci di nuovo Bravissimo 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 Come l'ho detto Uscito di nuovo È crashato quello È un grande È crashato Proprio Ti chiamo Valkyrie, Valkyrie Valkyrie Scemo Infagamo Carlo che mi chiama Scemo Buttati giù dal tetto No, no Buttati giù dal tetto È entrata, è entrata No, raga No, raga Merda Va bene, vai, vai Io scappo, eh Occhio, occhio, occhio Sì, sì, tranquo Occhio, raga Disfruttore, veloci Veloci qua Veloci qua No, no No, no No, no Che capri Milano, ma che gristo Raga, là Via La non c'è più nessuno, credo, eh No, ce n'è È lì dalla porta Raga C'è Foso Raga, arrivo io È stato finito io È qua fuori, eh Qua fuori Raga, da lì entro, cazzo Cazzo, lei È qua, sotto in me Sotto Raga Merda, me l'ha presa in testa Ma non c'è Ma no, vabbè Picchio, Giorgio Mi ha fatto muovere Tutta la visuale È lì, è lì Giorgio, picchialo Aspetta, vado Tre Prefire Prefire Quanti colpi per ammazzare una persona Occhio È sotto, è sotto, è sotto È sotto lì È sotto di te È sotto di te È sotto di te Veloce Ma ci sarà un tempo limitato Lì, lì, lì Oddio Oddio No, svegliati Ammazzalo, ammazzalo Prima che succeda Tipo di esplode la vita Sì, non ci c'è un Claymore Tranquillo Ammazzalo Dai Carlo, uccidilo Come quella che continuava a tibegarlo Quello l'ho uscito dal contenitore di me Mi riscato, ho perso Dio, po No Prima l'ho scelto Poi sono andato a chiudere la porta Sono tornato a Blitz adesso Ma no, ragazzi, sono usciti tutti Vado a pigliare a sto punto C'è il blitz Usa il flash Usa il flash Fleshy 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 Braga, non vuoi Non viene anche arrivato Adesso non entro qua, eh Vai, vai No, no, flash Oddio Oddio Oddio, barana È partito ancora Fuga, è rapina Fuga, figa, figa Ok, né Ok, né Ok, né Ok, né Mado No No Lo non riesce a rientrare Tra l'altro raga figa Mi aveva già fatto danno Tirandomi addosso il C4 Fidio Raga Dio tardo Ho comprato da te Dio tardo il petardo Oddio Oddio guarda a capo Mazzetti Sai che io Ho una connessione di Burundi Allora Giorgio L'hai insegnato l'italiano di Burundi Qui è lo stesso che è insegnato l'italiano Giorgio Raga chi è morto? Mi è venuto Wifi Hai capito? Stanchezza Ho bella compatta di torna Fidati cartella quadrata Raga spacco il cesso No capo No capo Va bene abbiamo perso raga No raga salvo tutto Raga fidatevi Non ci gioco da due anni Però No questo qua blitz Sono un figlio di puttano Dovera? No No raga sono morto No Ho fatto Che coglione Stai lì Stai lì Ti stanno mirando Oddio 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 guarda smoke da paura faccia una click o la la fai di drono occhio glitch guarda hai rischiato rischio rischio arrivo contro la padrona vai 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 occhio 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 scappa giù ok bravo non metterla dito raga smoke raga smoke raga ma non mi stanno individuando raga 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 occhio eh bravo capo fagli il giro non muore raga eh giorgio ha tirato io è morto è riuscito a paura che mi f***e giorgio giorgio non mi raccomi qua oh carlo carlo vieni fuori vieni puri aspetta che mi giusto predo uno predo due socchiate dai buttami dai vai vai non coprimi coprimi poi ci vieni avanza avanza aspetta devo andare non c'è il drone qua l'ho messo proprio sulla botte la parco giuda raga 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 è la botte stordito zucchio zucchio no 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 raga si coglioni fanculo si caga 17 5 fanculo fanculo fiiiiga fiiiga fiiiiga uuuu madonna che team porca droga su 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 su